Bastardi, oggi facciamo il virus di Superflavor Virus Buongiorno a tutti ragazzi, noi torniamo a te nel canale giocone X Svappo, svappo Svappo, devo ricordarlo Esatto, non ce lo ricordo Oggi facciamo un liquido di due ragazzacci di Superflavor Vanilla custard e tobacco Un custard L'ho bevuto Al naso non sento il tabacco Ricordiamo, ho presentato il Vapita O l'avevo già detto, va bene Ho presentato il Vapita Sì, sono un po' bianco Lo prendo un po' di sotto L'ho bevuto Con la Edovpo MW Su Dead Rabbit SQ Coi complessa È una vaniglia con un tabacco Sì, si sente Io la vaniglia Ci riconosco il Capitan Custer Di Superflavor Ovviamente aroma vaniglia di Superflavor È buono, però non è per quanto riguarda i miei gusti Cioè, a me i gusti così non mi piacciono Questo è un liquido che lo svapperei più volentieri di guancia Più che da Flavor Però gli do un 7 e mezzo Perché è veritiero Allora, io sento subito questa custard pesantissima Poi dopo, quando buttate fuori tutto Sento il secchino del tabacco Del tabacco Che rimane nel palato Per me queste cose qui non è che mi fanno tanti pazzire Preferirei sbapparlo di guancia Come dice il bisello Quindi io gli do un 7 Per me comunque Dato che appunto molto sull'originalità Non è che poi sia un liquido molto originale Allora A me le custard piacciono da matti Ma va E devo dire che qui ci trovo una somiglianza Con due loro aromi Appunto il Capitan Custer E il Madagascar Che sto svappando Sì, un pochino ce l'ha del Madagascar Il Madagascar è più dolce però ci assomiglia Sì, sento questo tabacco alla fine Però proprio lo sento proprio alla fine Quando buttate fuori tutto Poi sentite In espirazione sentite proprio la classica nota del Capitan Custer Se avete avuto modo di provare Quell'aroma di Super Flavor ovviamente Se non l'avete provato, provatelo Io gli ho dato 7 Io gli do un 8 perché le Custer mi piacciono Ma va Bisello 7,5 7,5 Signore, provatelo Il Virus by Super Flavor Come sempre dovete fare le solite cose Iscrivete Firmate la petizione Bepi is not tabacco Ok Quindi ci vediamo al prossimo video Con l'ultimo sapato di Stefanello Va bene Ciao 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 Sous-titrage ST' 501